posso respirare dopo una giornata a trattenere il fiato per nascondere la mia pancetta, mentre tu invece sei perfetta, sei cresciuta e ti sei fatta bella ancora di più. Andremo a cena fuori e non immagini che fame, perché da quando mi hai detto che volevi incontrarmi, io per essere un po' più carino ho digiunato 20 giorni. Il ristorante è migliore, beh, spero sia degno del nostro amore. Amore, amore, sì, amore. Offro io non preoccuparti, tu comincia ad ordinare. Cazzo, quante cose che hai preso da mangiare, la tua di bistecca, spedini, bracione, insalata e dolce per finire. E certo, sei splendida mentre ti affanni, ma sembra quasi che non mangi da due anni. Due anni, due anni, sì, allora 300 euro di conto, ma va bene, tanto vale con il tuo incanto. Stasera penso di meritare un dolce premio, quindi ti prego dimmi che stanotte ci ameremo. Nuda sei come una rosa, ma dici che dimentico qualcosa. Cosa? Cosa si fa? Che cosa? Ma certo, la precauzione, sì, devo mettermi in calzino. Ma dai, sta tranquilla, tanto ne tengo uno nel comodino. Almeno prima mi ricordavo che c'era, anche se adesso non lo trovo. Mi hai spiegato come sono. Adesso, cosa farò? Come farò? Cosa mi inventerò? Le 3:30 di notte, sto al distributore. Cristo, cosa mi tocca fare per fare l'amore? Guarda caso le mie tasche sono vuote e io non ho monete. Ma ho solo un pezzo da 50. Che faccio? Ci provo. Se mangia, mannaggia, mangia, mangia. Non mi devo preoccupare, adesso vado a prelevare. Ma tu guarda pure simpatici carabinieri a chi vanno a fermare. E guarda caso non ha messo la cintura. Spiegaglielo tu che la serata è già stata dura e che ho molta premura di tornare da te. Da te, da te, da te. Sai cosa ti dico? Adesso passo da un amico e non me ne fotte niente se sono le 4:30 di notte. Mi dovrò aprire per stare 4 monete, un preservativo al costo dell'omiglia a botte. Ma io sono matto col campanello, mi dispero, non mi apre se ne fotte. Non mi resta che tornare da te. Da te, da te, da te. Te che dormi già da ore, stasera niente amore. Sì, è vero, stasera sono stato un po' sfigato, però adesso che ti guardo mi sento fortunato. Mi basta godere del tuo sonno mentre le stelle stanno parlando di me, di te, di me, di te. Grazie, grazie.